Ciao, io sono Andrea e in questo video ti spiegherò come promuovere la tua impresa su Facebook. Magari questo social network non lo usi mai, però ad oggi è uno dei canali con il maggior bacino di utenti al mondo, ben 2,5 miliardi di utenti attivi al mese, di cui oltre 35 milioni solo italiani. Gli utenti più attivi sono quelli con un'età compresa tra i 30 e gli over 65, quindi a meno che il tuo target di riferimento non siano i giovani o i giovanissimi, Facebook ad oggi è uno dei migliori social network su cui promuovere la tua attività. Ma ora vediamo meglio come fare. Per prima cosa dovrai creare un account personale nel caso tu non fossi già utente. Cominciamo andando ora sulla tua home page. In alto a destra troverai il tasto Crea. Cliccalo e seleziona l'opzione Pagina. Si aprirà una schermata che ti darà due opzioni. Nel tuo caso dovrai cliccare su Aziendale o Brand. Ora digita il nome della tua impresa e quindi scegli tra le varie categorie quella più pertinente. A seconda della categoria che sceglierai, ti verrà richiesto di inserire delle informazioni aggiuntive. Questo, se preferisci, puoi saltarlo per andare a compilarlo dopo, quando ottimizzeremo la pagina. A questo punto dovrai andare ad aggiungere la tua immagine di profilo, ovvero il tuo logo aziendale. Ricordati però che dovrà essere posizionato in un cerchio, quindi dovrà avere abbastanza spazio laterale per non venire tagliato e quindi rimanere riconoscibile. Puoi chiedere di prepararti il logo da inserire sui social al tuo grafico di riferimento. A questo punto dovrai inserire l'immagine di copertina, ovvero la foto o il video che verrà visualizzato ogni volta che l'utente arriverà direttamente sulla tua pagina. Scegli un'immagine o più immagini d'impatto che raccontino il tuo lavoro. Ad esempio, se hai un ristorante potrai optare per una foto di un tuo piatto, oppure della tua terrazza panoramica. Se invece tu avessi un negozio di abbigliamento potresti decidere di mettere o una foto dell'interno dei tuoi locali oppure delle foto dell'ultima collezione dei brand più richiesto. Una volta inserite le immagini, questo sarà all'incirca l'aspetto della tua pagina aziendale. Impostare con cura una pagina di Facebook è fondamentale perché darà ai clienti o ai potenziali tali molte informazioni sul tuo lavoro, oltre a indirizzo, orari, contatti e i servizi che offri. Dovrai andare su Impostazioni, in alto a destra, quindi cliccare su Informazioni della pagina. Molto importante è compilare lo spazio dedicato alla descrizione dove dovrai creare un breve testo descrittivo della tua attività o sulle tue competenze o servizi. Ad esempio, se hai un ristorante dovrai specificare lo stile della tua cucina, l'ambiente, il luogo. Quindi aggiungi altre categorie, oltre a quella selezionata in fase di creazione, cercando di essere il più specifico possibile. Importantissima poi è la compilazione nella sezione dei contatti con il tuo numero di telefono. Se usi un cellulare in un secondo momento potrai integrare anche WhatsApp alla tua pagina di Facebook, un eventuale sito internet e la tua email. Se hai una sede, compila anche con il tuo indirizzo e gli orari di apertura. Queste informazioni sono molto importanti per tutti gli esercizi aperti al pubblico, come ad esempio un bar, ristoranti, oppure un negozio. E sono tra i dati più ricercati dagli utenti che vogliono visitare o entrare in contatto con un'attività. Torniamo ora alla home page della tua pagina ufficiale e vediamo come impostare il pulsante della home. Clicca su Aggiungi un pulsante. Qui potrai scegliere tra diverse opzioni. Se hai una pizzeria, ad esempio, potrai scegliere il pulsante Prenota subito per semplificare la prenotazione. Oppure, se vuoi facilitare il contatto, sceglierai Chiamata, che sugli smartphone attiverà la chiamata rapida, messaggio oppure email. Scegli invece Scopri di più se vuoi portare l'utente ad un link specifico, come ad esempio il tuo sito web. Se invece hai un e-commerce, potrai portare direttamente al tuo e-shop. Un'altra funzione che ti potrà essere davvero utile è la posta. Sono sempre di più infatti le persone che usano Messenger per parlare con un'azienda o un'attività. Qui, oltre a mantenere le conversazioni con gli utenti, potrai anche impostare le risposte automatiche, magari in caso di assenza o di chiusura per le vacanze. Clicca su Modifica
per accedere a una sezione dove potrai impostare ad esempio i giorni e gli orari di chiusura in cui non sei disponibile e che quindi attiveranno un messaggio automatico nel caso qualcuno ti scriva e che potrai modificare con il tuo testo personalizzato. In caso invece tu riceva sempre domande simili, potrai andare a impostare sulla sezione domande frequenti FAQ con le risposte automatiche alle domande che ti arriveranno. Ricordati sempre di cliccare su Salva per non perdere le modifiche appena inserite. Sul lato sinistro della tua homepage invece troverai una serie di sezioni come eventi, recensioni, vetrina. Nel caso tu non avessi bisogno di alcuni di questi elementi potrai sempre modificare il tuo menu andando su impostazioni e cliccando su modelli e tab potrai nascondere le sezioni che non ti interessano. Se in un secondo momento vorrai aggiungere nuove voci al tuo menu, ti basterà cliccare su aggiungi tab e aggiungere la sezione che vuoi inserire. Una volta tornato sulla tua homepage, clicca su informazioni. Questa sezione è una di quelle obbligatorie e che quindi non puoi eliminare. Qui dovrai compilare la sezione con tutte le informazioni mancanti, più sarai preciso, più sarai convincente e la tua pagina sarà utile per il cliente o il potenziale tale che la visiterà. Ad esempio, se hai un ristorante, potrai andare ad aggiungere un PDF o una foto del tuo menù, solitamente molto cercati dai clienti. Molto importante sarà la compilazione della sezione La nostra storia, che è equivalente alla pagina Chi siamo su un sito web. Qui inserisci una bella foto magari del gruppo di lavoro. Un ristorante per esempio potrà inserire una foto della brigata o della personale in sala. Un salone estetico invece potrà ad esempio inserire una foto del team all'interno del negozio. Aggiungi poi la storia che descriva com'è iniziata la tua impresa, i servizi che offri. Ora che la tua pagina è quasi pronta, è ora di capire come usarla e perché può esserti utile per promuovere la tua attività. Per prima cosa, la pagina Facebook crea un contatto diretto con il tuo cliente, molto più informale e immediato di un sito web. Inoltre, ti dà l'opportunità di raccontare il tuo lavoro. Raccontare come lavori, cosa fai in modo più specifico e interessante, grazie all'uso di foto e video. Facebook è anche un ottimo canale per comunicare messaggi come, ad esempio, chiusure straordinarie, o condividere novità e notizie importanti nella sezione Notizie e novità, oltre ovviamente a ricevere prenotazioni o richieste di informazioni rapide e immediate. Infine sarà un modo divertente e informale per raccontare il dietro le quinte del tuo lavoro che servirà a far sentire più coinvolti i tuoi clienti o i potenziali tali. Tutte queste informazioni saranno un importantissimo tassello che comporrà la tua web reputation, la tua reputazione su internet. Quindi spazio alla creatività. Sicuramente gestire una pagina su Facebook non è un lavoro semplice, quindi a meno che tu non possa avvalerti del servizio professionale di un social media manager, puoi utilizzare gli strumenti di programmazione che Facebook mette a disposizione. Crea un post inserendo un breve testo e un'immagine o un video, quindi clicca su programma e a questo punto dovrai solo decidere la data e l'ora di pubblicazione. Nel caso tu abbia un e-commerce, potrai anche taggare il tuo prodotto così da velocizzare l'azione di acquisto. In generale, ricordati di aggiornare il tuo canale con continuità e vedrai che la tua pagina con il tempo crescerà. Se vuoi velocizzare e far conoscere più velocemente la tua attività, puoi decidere di attivare una campagna sponsorizzata. Tratteremo questo argomento più approfonditamente in un video dedicato. Il tuo obiettivo sarà quindi quello di creare interesse, incuriosire e generare interazione. Infatti, una buona regola è quella di rispondere sempre a chi ti scriverà non solo sulla posta privata, ma anche sulla bacheca pubblica. Se la tua attività ha un sito web, ricordati di mettere il pulsante che porterà alla tua pagina su Facebook. Per molte persone è molto più interessante Facebook e per te sarà un modo per avere più fan e aggiornarli sui tuoi contenuti sempre nuovi. Una volta completati tutti questi passaggi è arrivato il momento di cominciare a postare. Alterna foto e brevi video tra 15 e 45 secondi e aggiorna con una buona cadenza la tua pagina aziendale. Farai anche così conoscere e crescere il tuo business sfruttando il passaparola virtuale.
Io per ora vi saluto. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao!